Oggi qui ad Agrigento in Piazzale Ugo La Malfa per continuare la raccolta fondi per un obiettivo nobile che è quello della ricerca antitumorale. Ecco, come sta andando e perché questa iniziativa? Oggi è una delle iniziative che noi volontari promuoviamo per conto della Fondazione Associazione Italiana per la Ricerca sul Cancro, una raccolta di fondi per sostenere la ricerca scientifica. La ricerca scientifica richiede un grandissimo impegno da parte dei ricercatori, l'intelligenza, il sacrificio e l'impegno continuo, ma richiede anche dei fondi, richiede molto, è molto costosa la ricerca, ma la ricerca è la soluzione per quanto riguarda il problema del cancro. Tanti progressi sono stati fatti grazie alla ricerca scientifica e mi piace ricordare quando ha detto il nostro Presidente della Repubblica che ha letteralmente ricevendo al Quirinale ricercatori e volontari dell'AIRC ha affermato che la cura di oggi avviene grazie alla ricerca di ieri. La ricerca scientifica di oggi ci assicura la cura del domani. Quindi dobbiamo dare un grandissimo sforzo per raggiungere questo obiettivo di mettere il cancro all'angolo. Oggi i progressi sono stati straordinari in termini di guarigione, davvero, però il problema è sempre quello di arrivare presto, di arrivare prima, e la prevenzione è quello che è un obiettivo importante, molto importante. Volevo anche dire che il termine la prevenzione viene anche esercitata, accanto a noi c'è lo stand dell'ASP di Agrigento con proprio il gruppo che si occupa degli screening oncologici. La risposta delle persone è veramente straordinaria. L'Associazione Italiana per la Ricerca sul Cancro ha una eccellente reputazione, una trasparenza assoluta, e la gente si fida, viene e come dire, non si risparmia, ha dato una risposta straordinaria. Noi siamo qui da 3 ore e abbiamo già finito questi cioccolatini offerti alle persone in cambio di un contributo. Ecco, insieme al stand dell'AIRC c'è anche l'ASP per questa campagna informativa sulla promozione degli screening oncologici. Sì, è importante essere sul territorio per parlare degli screening oncologici, ricordare alla cittadinanza che l'ASP è presente, è sempre vicina all'utente della fascia di età target, che ricordo essere 50-69 anni per lo screening della mammella e del coloretto e 25-64 anni per lo screening del cervico-carcinoma. Invito tutta la popolazione target di questa fascia di età di accettare l'invito dell'ASP e di andare a ritirare in farmacia il kit dello screening del coloretto, che è gratuito e non necessita la ricetta del medico di medicina generale. Mi raccomando, non nascondiamo la testa sotto la sabbia, diciamo di sì all'invito dell'ASP, partecipiamo e aderiamo agli screening oncologici, perché lo screening può veramente salvare la vita. Spesso arrivano queste lettere, mi costa personalmente, è arrivata anche a me, però molte persone non li prendono in dovuta considerazione, invece sono molto importanti, diciamo, dare atto a queste lettere che arrivano facendo questi esami che richiedono. È assolutamente importante non avere paura, perché la paura non aiuta. Se c'è il tumore, che ricordiamo molto spesso non dà nessun segno e sintomo di sé, se c'è il tumore con la diagnosi precoce si può trovare, ed è una cosa è riscontrare un tumore in fase iniziale piccolissimo, quando è piccolissimo, ed evitare quindi interventi che possono essere devastanti e possono anche modificare la qualità della vita. Come sta andando un primo bilancio di questa mattinata?
La popolazione devo dire che risponde abbastanza, è ben contenta nel trovarci qua e sta rispondendo abbastanza bene. Siamo qui oggi perché l'attività di prevenzione è importante. Io qui rappresento la giunta comunale proprio perché rivediamo che queste iniziative sono importanti per il territorio, bisogna sempre parlare di prevenzione. Oggi grazie all'AIRC e all'ASP di Agrigento abbiamo fatto sensibilizzazione sul territorio e anche con una piccola donazione dei cioccolatini si può dare un incentivo in più a questa ricerca e a questa prevenzione. Poi abbiamo integrato questa iniziativa con i mercati che sono un punto di ritrovo per le persone in modo tale da unire anche lo svago di un mercato all'attività di ricerca.